finire del Medioevo, in uno dei momenti più critici per l'Europa, dilaniata da lotte politiche e religiose, le orde dei turchi si riversano sulla cristianità come un'immensa valanga. L'Albania diventa il campo di battaglia tra l'Oriente islamico e l'Occidente cristiano e sotto la guida di Giorgio Skanderbeg resiste vittoriosamente per 24 anni. La fine di Skanderbeg, detto anche l'eroe della cristianità, l'atleta di Cristo, segnerà la fine dell'indipendenza albanese. Una canzone popolare narra che il grande condottiero, sentendosi morire, radunò i suoi fedeli e, rivolto al figlio, disse: «Fiore abbandonato, fiore dell'amor mio, il turco conquisterà la nostra terra e voi sarete suoi schiavi. Prendi tua madre, va alla spiaggia del mare e parti». E additò l'Italia. Il figlio di Skanderbeg, i capi, le più cospicue famiglie albanesi, quanti avevano il cuore straziato per lo scempio della patria, tutti quelli che aborrivano la religione dei dominatori, nobili e popolani, vecchi, donne e bambini, lasciarono loro terra, abbandonarono le loro case e scesero al mare. Per sfuggire meglio agli invasori andavano in piccoli gruppi, con poche masserizie, spesso senza nulla. Così, dopo mille stenti, giunsero alle coste italiane. Il Papa Paolo II impetrò per loro aiuti dai sovrani cattolici di Francia e di Spagna. Al Duca di Borgogna scriveva: «È miserando udire quanto sia la generale commozione. È lacrimevole vedere le famiglie meschine che sui lidi tendono le mani al cielo, riempiendo l'aria dei loro lamenti». Giungevano alla nuova patria tra popolazioni di linguaggio e di costumi completamente diversi dai loro, privi delle cose più necessarie alla vita, incerti dell'avvenire, trafitti dal dolore delle persone care lasciate, dei beni perduti e più d'ogni altra cosa amareggiati dall'acerba memoria della terra natia che avevano così gagliardamente difeso e dalla quale s'erano dovuti staccare col cuore sanguinante. In Italia gli albanesi profughi trovarono montagne selvagge e terre incolte, ma con la tenacia e il lavoro le dissodarono e ricostruirono i paesi a somiglianza di quelli lasciati per sempre. Paesi modesti, con case di contadini, senza pretese architettoniche. Sorsero così le numerose colonie albanesi nell'Italia meridionale e in Sicilia, con un centinaio di paesi, da Casalnuovo a Castroregio, a Spezzano, a San Demetrio Corona, a Palazzo Adriano, a Contessa Entellina, a Piana degli Albanesi, uno dei più importanti. Oggi, dopo tanti anni, i paesi non si distinguono più esteriormente da quelli italiani, ma in molti luoghi gli abitanti parlano ancora la lingua d'origine, conservano gli usi e i costumi che avevano quando arrivarono in Italia e che ormai sono scomparsi nella stessa Albania. A Piana degli Albanesi, poco lontano da Palermo, le donne indossano l'antico costume in tutte le solennità religiose e in occasione di feste particolari. Tra queste la più importante è la cerimonia nuziale. Il costume caratteristico, dalla cintura argentea cesellata a mano, con lo scudo centrale raffigurante San Giorgio, nume tutelare di Piana, appare in tutta la sua bellezza nell'abito da sposa. Il semplice corteo s'avvia alla chiesa. Le donne, in segno d'augurio per la nuova sposa, indossano quell'abito nuziale che le abbellì il giorno delle loro nozze. Gli albanesi d'Italia sono cattolici, ma seguono il rito bizantino. Qui la liturgia si fa coreografica come in un festoso spettacolo, senza perdere però l'afflato mistico proprio delle più suggestive cerimonie cristiane. Lo scambio ripetuto degli anelli e la cerimonia delle corone ricordano ai due sposi che la loro unione su questa terra è indissolubile e ogni loro bene, piccolo o grande, d'ora innanzi sarà in comune sia nella buona che nella cattiva sorte.
i cattolici di rito bizantino, o come comunemente si dice di rito greco, prendono la comunione sotto la specie del pane e del vino. Prendete, questo è il mio corpo. Bevete, questo è il mio sangue. L'allevamento del bestiame e il lavoro dei campi sono le principali risorse di questa gente umile ma nobilissima, che accanto all'amore per la patria italiana conserva vivo il ricordo per la sua patria d'origine. Oh bella Morea, come t'ho lasciata e mai più t'ho vista, canta una loro antica canzone. E quando la malinconia delle cose trova la sua eco nell'inconscia profondità dell'animo, il richiamo religioso ravviva il ricordo del passato. Tradizioni, lingua, costumi attestano la tenacia dei lontani figli di Skanderbeg e insieme la fraterna simpatia, segno di antica civiltà, con cui il popolo italiano li ha accolti nel suo seno, dalla Calabria alla Puglia, a queste colonie di Sicilia vegliate dalla maestà dell'Etna.